Lascia! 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 Amici, sono stanchissima, mi metto a salire su questo stronco. Amici, che schifo! Ci sono i costini neri! Andiamoci, no! Diventano un insetto anch'io! Non mi piace più questo posto! Mamà, mamà, mamà! Amici, buongiorno! Siamo tornati in montagna, però non in Trentino, siamo vicino a casa, perché sentivamo troppo caldo e quindi abbiamo deciso di venire al fresco. Ora però vi faccio vedere, Sofì, cosa sta cercando di fare in acqua. Venite con me, vi faccio vedere. Che c'è? Cosa stai facendo, amore? Non trovo i girini! Non trovi i girini? Ce ne sono, monte, tutte le cose! Mi sono bagnate i piedi! Cosa? Mi sono bagnate i piedi! Eh vabbè, sei in mezzo al fiumiciatolo! Non c'entra, invidala! È fredda? Io infatti mi sono messa la felpa! Anche io voglio la felpa! Arrivo subito da te! Ti prendi la mia, io prendi la tua! No, io ce l'ho già addosso! Saluta i nostri amici! Ciao! Non trovo i girini, per cui? Perché forse non è più la stagione dei girini? È sempre la stagione dei girini! Te pensi proprio di sì? Sì! Guardate amici, non ne trova neanche uno! Cerchiamo di là! Cerchiamo di là! E uno! E due! E tre! Sì! Sì! Sofì ha trovato un nuovo amichetto, Ettore! Ok! Dammi! E vai! No! E vai! Uh! Stavo cadendo in acqua! Bravo! Prima aveva mangiato un'alga! Bravo! E riportala! Un po' più vicina! Bravo! Con la zappa! Aiuto mi schizzi! E due! E... E tre! Si fa un bagnetto! E ora ci casca dentro! Dai che ce la puoi fare? Prendi la pallina! Sei il nostro eroe, Sofì! Aiuto! L'ho presa! E poi! E la fratta! Ok! Presa! Ok! Non sono caduta in acqua! Attenta con i sassi! Ok! Così! E passiamo di qua! Lascia! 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 Brava! Brava! Bra... Aspetta! Non ho ancora la vita! Aspetta! Sì, sì, sì. Sofì io basta Mi sono un po' annoiata di cercare girini Quindi mi sa che vada un po' a riposare Ok? A dopo E divertiti eh Più che altro fammi rilassare un pochino Ciao amici La mamma come avete visto si sta riposando così Sta dormendo praticamente E io ho visto una capanna gigante Gigante come qua E ora ci andremo E passiamo di lì Se no non si passa C'è l'erba E' il momento di fare un po' di parkour Discesa Pianura Stilista Amici sembra mare Guardate la spiaggia Questa c'è la sabbia Fino a là E poi c'è l'acqua Questa arriva Piano piano E' congelata Andiamo alla cascata Guardate c'è una piccola cascata Poi andiamo alla capanna Cascata Giovanni i piedi Pronti? È più che in gelata questa che quella di là Ok E' gigantesca Amici ho scoperto un mistero guardate è un cuore un cuore avete visto che bello amici guardate cosa ha preso la mamma la felpa perché in montagna c'è un po' freddino e questa la mia macchina fotografica in montagna non l'avevo scordata però ora faremo tante foto accendiamo l'accensione facciamo la foto tipo all'albero il segno guardate faccio una foto ricordo segno dell'albero ok guardate questa possiamo andare ho un'idea ragazzi che ne dici se fate che faccio perché voi non c'erate con me però facciamo come pollicina che fa lei mette il pane i sassolini e io faccio delle foto almeno non mi pierdo perché di solito sono brava a perdermi tipo a questo fiumiciattolo ok e allora aspettate ok pronti 3,2,1 ok fatto guardiamo com'è venuta guardate ecco il fiume ok possiamo andare amici sono stanchissima metto a sedere su questo tronco amici che schifo c'è dei cossini neri aspettate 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 scusa macchina amici c'ho dei cossi appiccicati neri così così grandi così così grandi quanto la mia testa io ho la fobia degli insetti no basta andiamoci no diventerò un insetto anch'io non mi piace più questo posto mamà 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 sono gli insetti sono i cossini mamà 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 sveglia mamà mamà ho trovato tanti insetti sofi che c'è cosa vuoi ora stavo dormendo stavo sognando di essere in un'isola deserta senza di te sì senza di te io rilassavo per una volta per una volta cosa c'è mamà mi sono saliti tutti gli insetti addosso eh come tutti cioè non capisco quanti sì mamma tutti quelli del bosco tutti quelli del mondo così così anche così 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 sofi ma cosa stai dicendo ma davvero anche una cavalletta una cavalletta vedi dobbiamo andare via va bene dai andiamo via portare via tutto via tutto via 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 va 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 amici come avete visto siamo dovuti tornare a casa perché sofi dice che un sacco di insetti li sono montati addosso poi io tutti questi insetti non li ho visti vabbè però ora in bagno un secondino e andiamo a vedere un pochino come sta vabbè hai visto te l'avevo detto guarda tu ti pensi oh no ma che hai fatto guarda qua e qua ma come amore te l'ho detto allora avevi ragione sofi scusa ma non lo sapevo io pensavo che mi stavi raccontando bugie solo perché volevi venire via senti fai una bellissima cosa guardandoti amore io penso che ti abbia pensato una zecca sembrerebbe che non ci sia comunque facciamo una bella cosa vai a fare la doccia salutiamo i nostri amici e ci mettiamo ci controlliamo un pochino che forse è meglio va bene allora essere non c'è niente però è il classico pinzo da zecca cioè che ti lascia il cerchiettino rosso e un alone intorno ti pizzica tutto perché c'è un po' di veleno della della zecca fai una cosa amore vatti a fare la doccia ok e saluta i nostri amici forse è meglio dare un po' di crema antibiotica ok ciao amici se vi è piaciuto questo video riattivate la campanellina lasciate tanti pollicioni pinzica e iscrivetevi al canale ciao amici se volete saperne di più lasciate tanti like ci vediamo alla prossima ciao mi vado a fare una doccia